si curva con pere dorate e folto di rose selvagge il paese nel lago e voi cigni beati ed ebri di baci tuffate voi il capo nell'acqua limpida e sacra ma quando viene l'inverno dove trovo i fiori e dove il lume del sole e l'ombre della terra muti e gelidi stanno i muri al vento stridono banderuole poco sapere ma di gioia molto ai mortali è concesso o bel sole perché me non appaga tu fiore dei miei fiori nominarti in un giorno di maggio so io forse cosa più alta o fossi piuttosto un fanciullo e come gli usignoli incanti senza affanno la mia gioia cantassi